170 case pubbliche di proprietà del comune di Venezia giacciono nell'abbandono a Villaggio dei Fiori, quartiere residenziale di Spinea. E tra la mancanza di manutenzioni e le continue occupazioni abusive la tensione tra i residenti alle stelle. Dopo aver lanciato invano numerosi appelli al collega Luigi Brugnaro, il sindaco spinetese Silvano Checchina ha deciso di chiedere l'intervento del prefetto. Dei 170 alloggi di proprietà del Comune di Venezia, alcuni, qualche decina, sono assolutamente vuoti, sono non abitati e quindi diventano come dire, facile preda di persone che vanno lì e magari li occupano abusivamente. Le chiedo un intervento, scrive Checchina nella missiva indirizzata a Vittorio Zappalorto, su questa situazione che merita attenzione, considerato il numero rilevante di cittadini coinvolti e le possibili ripercussioni sul territorio. È assolutamente necessario fissare un tavolo in cui possiamo vedere tutti assieme che cosa sia possibile fare. Da anni gli inquilini protestano per le condizioni dei condomini, tra muffa, infiltrazioni e malfunzionamenti di caldaie e ascensori. Ora minacciano di manifestare sotto il municipio di Venezia. E se da un lato il sindaco invita alla calma, dall'altro insiste. Una soluzione va trovata al più presto, invoca. Come comune non potremmo risolvere da soli questo problema, neppure se fosse di nostra competenza. Noi non possiamo farlo perché non abbiamo una struttura amministrativa adatta per gestire 170 alloggi. Io credo che la proprietà debba, proprio in questo tavolo di regia che noi chiediamo, debba vedere assieme a noi che cosa sia possibile fare per creare una situazione di maggiore sicurezza.